Grazie a tutti 4, 3, 2, 1, fuoco, 50, sinistra 5, in destra 4, più, in sinistra 4, 30, tornante destro, largo, 30, sinistra 5, apre 6, 100 Là in fondo, sinistra 4, più, in destra 5, lunga, chiude, 100 Alpino, molla, sinistra 4, chiude, in destra 3, chiude, no, 3, chiude, no In sinistra 4, apre 5, 20, sinistra 2 In destra 3, apre 4, 30, sinistra 3, più, più, 20 Destra 4, 30, molla, destra 3 In sinistra 5, tripla, 10 Destra 3, meno, meno, no, 3, meno, meno, no, antitaglio 10, sinistra 5, vai, 80 Destra 4, lunga, 10 Sinistra 4, lunga, chiude, doppia, 10 Destra 4, 10, poi molla, sinistra 2, lunga, chiude 50, 50 visti Destra 3, doppia, la seconda chiude 30 Sinistra 3, chiude, tripla, 10 Destra 3, più, 30 Destra 3, più, doppia, 10 Destra 4, 30 Destra 5, 20 Destra 5, 20 Sinistra 3, chiude, chiude In destra 2 50 vista La levetta l'hai messa giusta Sinistra 3, meno, meno, 30 vista Sinistra 3, chiude, 20 Tornante sinistro, largo In destra 2, 30 Destra 3, tripla, 50 No, pelo, sinistra 4, chiude 30 Destra 4, apre sudosso Vai, 100 Pelo, sinistra 5 30 Destra 5, 80 Sinistra 5, apre 6 Vai, 100 Pelo, sinistra 5 In destra 4, più, in sinistra 5 Più, 30 Più, 30 Destra 4, chiude Chiude, 10 Sinistra 4 In destra 3, apre No, 4 No, pelo No, pelo 20 Molla Destra 4, in sinistra 3 Chiude, chiude No, pelo In destra 4, no In sinistra 5, 20 Taglia Destra 4, più, più 80 Sinistra 4, più, più 50 Sinistra 4, apre 5 10 Sinistra 5, apre 6 80 Molla Destra 3, chiude, chiude 3, chiude, chiude 30 Sinistra 6, 150 Destra 6, 50 Poi molla tanto Sinistra 1, freno a mano Sinistra 1, freno a mano Stesso tempo di prima Destra 5, 80 Poi molla Dosso in sinistra 5 20 Pelo destra 3 Pelo destra 3 50 list Dosso in sinistra 5 30 Sinistra 4, doppia 30 Pelo sinistra 4 10 Molla Tornante destro Freno a mano Qua Tornante destro Freno a mano 30 Tornante sinistro Freno a mano Destra 3, chiude No In sinistra 4, 30 Destra 4, apre 5 30 Poi molla Tornante destro Stretto Sporco Freno a mano Sinistra 4 Lunga lunga Chiude Tornante sinistro In destra 4 Vai 50 Sinistra 3 Più 30 Sinistra 4 Meno meno 30 Destra 4 Apre in sinistra 4 Più più Destra 4 Più Sinistra 3 Più buco Destra 3 Più c'è il buco 50 Vista Sinistra 3 Chiude 30 Sinistra 4 30 No Pelo sinistra 2 Più No 30 Destra 2 No 10 Destra 5 In sinistra 2 Apre 3 Apre 4 10 Destra 5 10 Sinistra 3 30 Destra 3 Più più 10 Destra 3 Più lunga Doppia 30 Sinistri Molla Destra 3 Meno meno 3 Meno meno 30 Destra 3 Lunga No 30 Antitaglio Destra 3 Più in sinistra 4 Chiude 3 30 Destra 4 Chiude Doppia 10 Sinistra 4 Doppia 30 Dosso dritto 20 Dosso Destra 4 Lunga Apre 5 30 Destra 5 Apre 6 Su ponte 50 Sinistra 4 Lunga lunga Chiude 3 Al muro 30 Destra 5 100 Dosso Sinistra 4 30 Destra 3 Più 30 Destra 5 50 Sinistra 4 Chiude 50 90 Dosso In destra 5 In destra 5 Più 80 Lai in fondo Molla Destra 2 Su ponte Doppia Passata di 3 Bravo 100 Lai in fondo Molla Tornante sinistro Sparco Largo 30 Destra 4 30 Destra 3 Lunga Doppia 30 Sinistra 3 Chiude 30 Sinistra 5 10 Destra 3 Più Più 20 Destra 3 Meno Meno 30 Dosso In destra 6 50 Sinistra 5 30 Sinistra 4 80 Sinistra 4 In destra 4 Chiude 30 Poi Molla Tornante sinistro Sporco 20 Sinistra 5 Più Più 30 Sinistra 4 Lunga Doppia Per destra 4 Lunga Chiude Doppia 30 Sinistra 4 Più Più 10 Molla Destra 2 Apre 3 Vai 30 Sinistra 5 50 Sinistra 4 30 Sinistra 3 Più 30 Destra 4 Lunga Lunga Chiude 3 No in uscita No in uscita 10 Sinistra 5 50 visti Sinistra 4 Lunga Apre 5 50 visti Tornante sinistro Tornante sinistro 10 Destra 4 30 Destra 4 Più Più 50 Vista Destra 3 20 Sinistra 4 50 Destra 2 Apre 4 Apre 5 Vai 80 Sinistra 5 Più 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 Sinistra 4 Chiude 3 Al terzo rosso Chiude 3 Al terzo rosso Qua è 30 Destra 4 Chiude 10 Sinistra 3 Apre 5 Vai 150 Ok Destra 6 100 Stesso tempo di prima Bella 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 Basta 5 Tornante sinistro 1 Tornante sinistro Tornante sinistro Tornante sinistro 3 Grazie a tutti